Giovanna era l'ultima di 12 fratelli e viveva a Saumur, in Francia, con i suoi genitori che avevano un piccolo negozio di stoffe vicino a un santuario. Fin da piccola, Giovanna doveva aiutare la madre in negozio per sostenere la famiglia. Era una ragazza devota, ma anche molto concreta e, dopo la morte della madre, dimostrò di essere intelligente e attiva, ma anche estremamente avara. Gestiva il negozio con fermezza, cercando di farlo prosperare a ogni costo, vendendo anche oggetti religiosi ai pellegrini. Un giorno, una povera vedova di nome Francesca arrivò in pellegrinaggio a Saumur. Francesca era una donna devota che affermava di avere visioni divine. Nonostante la sua stranezza, Giovanna le diede alloggio quasi gratis. Questo incontro turbò profondamente Giovanna e la spinse a riflettere sulla sua vita. Durante la Quaresima, Giovanna iniziò a partecipare alle omelie e fece un piccolo pellegrinaggio. Andò anche a parlare con un sacerdote di nome Padre Genereux, che aveva una buona reputazione come consigliere spirituale. Nonostante continuasse a essere avara, Giovanna iniziò a chiudere il negozio la domenica e a digiunare 3 giorni alla settimana. A Pentecoste, Francesca tornò con nuove rivelazioni divine. Anche se molti la consideravano pazza, Giovanna interpretò le sue parole come un ordine di donare incessantemente. Prese i suoi vestiti migliori e li diede a Francesca dicendo: «Gesù mi ha detto che devo farlo». Giovanna cadde in trance per 3 giorni e 3 notti, annunciando poi la sua conversione a una vita dedicata ai poveri. Francesca le trasmise un messaggio divino che le ordinava di prendersi cura di alcuni bambini poveri che vivevano in una stalla. Giovanna portò loro cibo e vestiti, prendendosi cura di loro per 2 mesi. Ben presto iniziò a occuparsi di altre persone bisognose e chiuse il negozio. I poveri venivano direttamente da lei invece di aspettare le sue visite. Giovanna cominciò a fare pratiche di mortificazione per espiare i suoi peccati. Dormiva seduta su una sedia o sulla pietra con un sasso come cuscino. Prese in casa con sé un bambino, seguito poi da altre persone malate, vecchie e povere. La casa divenne presto nota come la Casa della Provvidenza. Un giorno, una frana distrusse l'edificio, uccidendo un bambino. Giovanna trovò rifugio con i suoi protetti nelle stalle di una casa, ma i preti non sopportavano il continuo via vai di mendicanti e la cacciarono. Giovanna si stabilì in un'altra casa con 3 stanze, ma non riusciva ad alloggiare tutti quelli che chiedevano asilo. Trovò 2 giovani donne disposte ad aiutarla e a iniziare una vita religiosa. Giovanna continuò la sua opera instancabile, ospitando sempre più persone. Durante un'epidemia di peste, la Casa della Provvidenza arrivò a ospitare più di 100 persone. Giovanna soffriva di dolorosi mal di denti, d'orecchie e di reumatismi. Una febbre violenta annunciò la sua malattia finale. Alla sua morte aveva fondato 12 comunità, ospizi e scuole. La sua opera incessante a favore degli orfani, dei vecchi, poveri e malati le valse una reputazione di santità. Giovanna fu beatificata e canonizzata per la sua dedizione e il suo amore verso i bisognosi. La sua vita è un esempio di come la fede e la determinazione possano trasformare una persona e il mondo intorno a lei.
Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.